Come Borges ho commesso il peggiore dei peccati che un uomo possa commettere. Non sono stato felice. Che ghiacciai dell'oblio possano travolgermi e disperdermi senza pietà. I miei mi generarono per il gioco rischioso e stupendo della vita. Non dimentichiamoci della vita. Non dimentichiamoci della felicità. Ne abbiamo le parole. Non dimentichiamoci della felicità. Non dimentichiamoci della felicità.